Indipendenza 1. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6470, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che chiunque si astenesse dal chiedere agli altri avrebbe ottenuto l'indipendenza. Non c'è nulla di male nel chiedere aiuto agli altri quando si è nel bisogno, ma un musulmano non dovrebbe prendere questa abitudine perché può portare a una perdita di rispetto di sé. Questo può essere pericoloso, perché chi perde rispetto di sé è più propenso a commettere peccati perché smette di preoccuparsi di ciò che Allah, l'esaltato, e gli altri pensano di lui. Chi chiede inutilmente aiuto agli altri inizierà anche a fare affidamento sugli altri per farsi aiutare invece di confidare in Allah, l'esaltato, per farsi aiutare. Confidare in Allah, l'esaltato, implica l'uso dei mezzi che gli sono stati concessi in modi leciti e poi credere che il risultato, che Allah, l'esaltato, solo sceglie, sarà il migliore per tutti i soggetti coinvolti. Pertanto, un musulmano dovrebbe sforzarsi di utilizzare tutti i mezzi che gli sono stati concessi prima di rivolgersi agli altri per chiedere aiuto. Chi si comporta in questo modo otterrà l'indipendenza dalle persone da Allah, l'esaltato. Indipendenza 2. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 7432, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato che Allah, l'esaltato, ama il servo che è indipendente dalla creazione. Ciò significa che un musulmano dovrebbe utilizzare appieno i mezzi che gli sono stati forniti da Allah, l'esaltato, come la sua forza fisica, per adempiere ai propri doveri e responsabilità. Non dovrebbe comportarsi pigramente e cercare cose dalle persone inutilmente, poiché questa abitudine porta alla dipendenza da loro e riduce la fiducia in Allah, l'esaltato. Si dovrebbe credere fermamente che non importa cosa accada, qualunque cosa sia destinata a essere la loro provvista, è stata assegnata loro oltre 50.000 anni prima della creazione dei cieli e della terra. Ciò è confermato in un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6748. Un musulmano dovrebbe concentrarsi sull'utilizzo delle proprie risorse, come la sua forza fisica, e confidare che Allah, l'esaltato, gli concederà ciò che è meglio per lui. Da un punto di vista religioso, si può diventare erroneamente dipendenti dagli altri quando si crede che una persona, come un insegnante religioso e spirituale, basterà per ottenere successo in entrambi i mondi attraverso le sue suppliche e intercessioni. Questo atteggiamento incoraggia solo la pigrizia, poiché si crede di essere liberi di comportarsi come si desidera e di ottenere comunque successo in entrambi i mondi attraverso il proprio insegnante spirituale. Un musulmano deve evitare questa cattiva guida e invece seguire le orme dei compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, che hanno avuto la compagnia del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, eppure hanno lavorato duramente nell'obbedire sinceramente ad Allah, l'esaltato, usando le benedizioni che erano state loro concesse in modi graditi a lui. Questo è l'atteggiamento corretto che deve essere adottato. Indipendenza 3. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. È abbastanza comune che le persone diventino dipendenti dagli altri, come la loro famiglia. Anche se avere speranza nelle persone non è un peccato, ma poiché sono imperfette, un musulmano corre sempre il rischio di essere deluso, in effetti è inevitabile. Dovrebbero invece sforzarsi di fare affidamento su Allah, l'esaltato. Ciò si ottiene solo attraverso la sua obbedienza adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, poiché un musulmano che è disobbediente non dipenderà da Allah, l'esaltato. Dovrebbero quindi adempiere ai loro doveri nei confronti della creazione, senza aspettarsi o sperare in nulla in cambio da loro. Ciò aiuterà a eliminare la loro dipendenza da loro. Allah, l'esaltato, ha reso cristallino che chiunque dipenda correttamente da lui attraverso la sua sincera obbedienza sarà soddisfatto da tutti i problemi che potrebbe affrontare in entrambi i mondi. Capitolo 65 At-Talaq, versetto 3. Chi confida in Allah, egli gli basta. Poiché Allah, l'eccelso, è fermo nelle sue promesse, quando uno dipende da lui, anche lui diventerà saldo e fermo quando affronterà le difficoltà.
Ma se si affida a persone che sono inclini a cambiare con il passare del tempo, diventeranno volubili e non riusciranno a rimanere saldi. Più forte è l'aiutante e il rifugio di una persona, più forte diventerà. Se un musulmano cerca rifugio presso Allah, l'Eccelso, che ha potere su tutte le cose, attraverso l'obbedienza sincera, diventerà in grado di superare tutte le difficoltà. Ma se cerca rifugio e dipende da persone che per loro natura sono deboli, anche lui diventerà debole di fronte alle difficoltà. Questo è come una persona che cerca rifugio in un forte castello fortificato durante una tempesta e un'altra che cerca rifugio in una capanna di paglia. Non ci vuole un genio per determinare chi ha più probabilità di superare con successo le difficoltà della tempesta. Religione della facilità 1. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 39, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che la religione è semplice e diretta. E un musulmano non dovrebbe caricarsi troppo, poiché non sarebbe in grado di starle dietro. Ciò significa che un musulmano dovrebbe sempre condurre una vita religiosa e mondana semplice. L'Islam non richiede ai musulmani di sovraccaricarsi nel compiere azioni giuste, ma in realtà insegna la semplicità, che è la religione più amata da Allah, l'Eccelso, secondo un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 287. Un musulmano dovrebbe innanzitutto sforzarsi di adempiere ai propri doveri obbligatori, che sono senza dubbio nelle sue forze, per adempiere, poiché Allah, l'Eccelso, non grava un musulmano con più di quanto possa sopportare. Ciò è confermato nel capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 286 del Sacro Corano. Allah non addebita ad un'anima alcun importo se non in base alle sue capacità. Poi, dovrebbero prendersi un po' di tempo durante la giornata per studiare gli insegnamenti islamici, in modo da poter agire secondo il Sacro Corano e le tradizioni consolidate del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, secondo la loro forza. Questo attrae l'amore di Allah, l'Eccelso, secondo l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6502. Se un musulmano persiste in questo comportamento, gli verrà concessa una tale misericordia che adempirà a tutti i suoi doveri verso Allah, l'Eccelso, e le persone, e troverà il tempo per godere dei piaceri leciti di questo mondo senza eccessi, sprechi o stravaganze. Ecco come un musulmano rende le cose più facili per se stesso. E se ha persone a carico, come i figli, dovrebbe insegnare loro la stessa cosa, rendendo così le cose più facili anche per loro. Sovraccaricarsi rende le cose difficili e può spingere a smettere completamente. E rilassarsi troppo renderà le cose difficili, poiché si perderà la misericordia di Allah, l'Eccelso, in entrambi i mondi per pigrizia. Un equilibrio è quindi la cosa migliore, che l'Islam incoraggia sempre. Poiché l'Islam è semplice, il lecito e l'illecito sono chiari, facili da capire e facili da rispettare. Non bisogna quindi complicare le cose per sé o per i propri dipendenti, ricercando e agendo in base a conoscenze religiose che non siano radicate nelle due fonti di guida, ovvero il Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Quando si aderisce rigorosamente a queste due fonti, si troverà l'Islam facile da capire e da attuare. Infine, per estensione, ci si dovrebbe sforzare di mantenere semplice la propria vita mondana. Ciò si ottiene quando ci si sforza per il mondo materiale, come la ricchezza legale, secondo le proprie esigenze e responsabilità, evitando stravaganza e spreco. Più ci si attiene a questo, più rilassata diventerà la propria vita mondana. Quando questo è abbinato alla propria religione semplice, porta alla pace della mente e al successo in entrambi i mondi. Religione della facilità 2. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6125, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò di rendere le cose facili per gli altri invece di renderle difficili, e di dare buone novelle agli altri e di non spaventarli. Un musulmano dovrebbe sempre semplificarsi le cose, prima di tutto per se stesso, imparando e agendo sulla base della conoscenza islamica, in modo da poter adempiere ai propri doveri obbligatori,
agire sulle tradizioni stabilite del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e soddisfare i propri bisogni e quelli dei propri familiari. Ciò gli fornirà un sacco di tempo per godere di cose lecite senza essere sprecone o stravagante. Un musulmano dovrebbe agire secondo le proprie forze per quanto riguarda le azioni giuste volontarie e non sovraccaricarsi, poiché ciò non è gradito all'Islam. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 6465. Un approccio equilibrato è sempre il migliore. Inoltre, i musulmani dovrebbero rendere le cose facili per gli altri, specialmente in materia religiosa, in modo che le persone non diventino avverse all'Islam, credendo che sia una religione gravosa, mentre è una religione semplice e facile. Ciò è confermato in un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 287. È importante insegnarlo agli altri, specialmente ai bambini. Se i bambini credono erroneamente che l'Islam sia una religione difficile, se ne allontaneranno quando saranno più grandi. Ai bambini dovrebbe essere insegnato che l'Islam ha alcuni obblighi che non richiedono molto tempo per essere adempiuti e lascia loro molto tempo per divertirsi in modi buoni e sani. Ma è importante notare che rendere le cose facili per sé o per gli altri in materia religiosa non significa che un musulmano debba essere pigro e insegnare agli altri a esserlo, poiché gli obblighi minimi devono essere adempiuti in ogni momento, a meno che non si sia esentati dall'Islam. Chi agisce pigramente non sta obbedendo ad Allah, l'Eccelso, ma solo ai propri desideri. Un altro aspetto del rendere le cose facili agli altri include un musulmano che non pretende i suoi pieni diritti dagli altri. Invece, dovrebbe usare i mezzi che gli sono stati concessi, come la sua forza fisica o finanziaria, per aiutare se stesso e rendere le cose facili agli altri. In alcuni casi, non soddisfare i diritti degli altri può portare a una punizione. Per rendere le cose facili agli altri, un musulmano dovrebbe quindi pretendere i suoi diritti solo in alcuni casi. Ciò non significa che un musulmano non debba sforzarsi di soddisfare i diritti degli altri, ma significa che dovrebbe cercare di ignorare e scusare le persone su cui ha dei diritti. Ad esempio, un genitore può scusare il figlio adulto da una particolare faccenda domestica e farla lui stesso, se possiede i mezzi per farlo senza problemi, soprattutto se il figlio torna a casa dal lavoro esausto. Questa clemenza e misericordia non solo farà sì che Allah, l'Eccelso, sia più misericordioso nei suoi confronti, ma aumenterà anche l'amore e il rispetto che le persone hanno per loro. Chi pretende sempre i suoi pieni diritti non è un peccatore, ma perderà questa ricompensa e risultato se si comporterà in questo modo. I musulmani dovrebbero rendere le cose facili agli altri e sperare che Allah, l'Eccelso, renda le cose facili per loro in questo mondo e nell'altro. Ma coloro che rendono le cose difficili agli altri potrebbero scoprire che Allah, l'Eccelso, rende le cose difficili per loro in entrambi i mondi. Un musulmano deve ricordare a se stesso e agli altri le innumerevoli benedizioni di Allah, l'Esaltato, e la grande ricompensa che Egli concede ai musulmani in questo mondo e nell'altro, a coloro che gli obbediscono adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questo approccio, nella maggior parte dei casi, è più efficace nell'incoraggiare le persone verso l'obbedienza ad Allah, l'Esaltato. Solo in alcuni casi, quando qualcuno si abbandona a desideri irrealizzabili e disobbedisce ad Allah, l'Esaltato, mentre si aspetta di avere successo, un musulmano dovrebbe avvertirlo delle conseguenze delle sue azioni, ispirando in tal modo il timore di Allah, l'Esaltato, in lui. Un equilibrio è il migliore in cui si usa la speranza in Allah, l'Eccelso, per incoraggiare la sua obbedienza e il timore di Lui al fine di prevenire i peccati. E ogni volta che ci si sente sbilanciati o si osservano altri che sono diventati sbilanciati, un musulmano dovrebbe agire in modo appropriato per adattare se stesso e gli altri di nuovo alla corretta via di mezzo. Religione della facilità 3.
Un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 7129, consiglia che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avrebbe scelto il momento giusto quando discuteva di questioni religiose con i suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, poiché non voleva sovraccaricarli o annoiarli. Sebbene un musulmano non abbia altre scuse se non quella di adempiere ai propri doveri obbligatori e di apprendere e agire secondo le tradizioni consolidate del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, poiché questa è la prova pratica della propria fede. Ciò nonostante, ogni musulmano dovrebbe agire secondo la propria forza mentale e fisica e trattare gli altri secondo la propria forza mentale e fisica, per assicurarsi di non stancarsi né di far stancare gli altri dell'Islam. È importante capire che ogni persona è stata creata unica e ha ricevuto diverse benedizioni e doni. Ad esempio, alcuni hanno la forza di compiere molti digiuni volontari, mentre altri no. Alcuni hanno la forza mentale di trascorrere la giornata studiando il Sacro Corano e gli hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, mentre altri no. Alcuni possono discutere felicemente di questioni religiose tutto il giorno con gli altri, mentre altri semplicemente non hanno l'attenzione o la forza mentale per farlo. Ciò non significa che coloro che non possiedono la forza di fare queste cose siano cattivi musulmani, poiché Allah, l'Eccelso, giudicherà ogni persona in base al suo potenziale, alla sua forza, alle sue intenzioni e alle azioni che ha compiuto. Questa discussione significa che i musulmani non dovrebbero essere troppo duri con se stessi o con gli altri quando si tratta di impegnarsi in questioni religiose volontarie. Un musulmano dovrebbe sforzarsi di migliorare un po' alla volta per assicurarsi di non stancarsi e rinunciare completamente. Se a un musulmano è stata concessa la forza di impegnarsi in questioni religiose volontarie, dovrebbe lodare Allah, l'Eccelso, poiché nessuno tranne lui gliel'ha concesso. Comprendere questo impedirà il peccato mortale dell'orgoglio, il cui valore di un atomo è sufficiente per portare all'inferno. Questo è avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 265. Bisogna rendere le cose facili agli altri, soprattutto ai bambini, affinché capiscano che l'Islam è una religione semplice e facile, con pochi obblighi, tutti volti ad aiutarli a raggiungere il successo e la pace in entrambi i mondi. Religione della facilità, 4. Qualche tempo fa ho visto un notiziario, di cui parlerò brevemente. Riferiva di un imprenditore non musulmano di successo. Parlava di come avesse lottato all'inizio della sua attività e di quanti anni di sforzi, stress e sacrifici lo avessero portato a un'attività di successo da milioni di sterline. Mi ha ricordato un versetto del Sacro Corano che dichiara che Allah, l'Eccelso, non spreca mai gli sforzi delle persone. Capitolo 11 Ad, versetto 115. Allah non lascia che vada perduta la ricompensa di coloro che fanno il bene. Questo versetto offre la speranza che finché ci si sforza di fare qualcosa di lecito e benefico, i propri sforzi non saranno sprecati. Se Allah, l'esaltato, non spreca gli sforzi delle persone che non credono nemmeno in Lui, perché non dovrebbe sostenere i musulmani che credono nella sua unicità e signoria? Se Allah, l'esaltato, non spreca gli sforzi delle persone quando si sforzano per il mondo materiale, come può allora sprecare gli sforzi di coloro che si sforzano di raggiungere il bene nell'aldilà? Le persone non dovrebbero quindi mai rinunciare a impegnarsi per ottenere il bene, sia in questo mondo che nell'altro. Sfortunatamente, alcuni musulmani hanno rinunciato a lottare per guadagnare un reddito legittimo dopo aver affrontato qualche difficoltà. Invece optano per ricevere benefici sociali e diventano un peso per la società. Coloro che hanno giustamente diritto a ricevere benefici dovrebbero continuare a utilizzarli, poiché è un loro diritto. Ma coloro che hanno la capacità di guadagnare per se stessi dovrebbero farlo e contribuire alla società. Questo versetto incoraggia anche i musulmani a continuare a fare del bene agli altri, anche se non apprezzano i loro sforzi. Se si agisce con sincerità, cioè per amore di Allah, l'esaltato, si dovrebbe essere certi che i propri sforzi sono stati registrati e saranno ricompensati in entrambi i mondi.
Per concludere, qualunque azione lecita un musulmano compia, che sia mondana, come un'opportunità di lavoro o un atto religioso, dovrebbe impegnarsi al massimo, sapendo che Allah, l'Eccelso, lo sosterrà e gli garantirà il successo, prima o poi. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Muhammad, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.